Fabio Ferrara e Ludovica Valli continuano a restare separati. Sebbene ancora innamorati l'uno dell'altra, i due non sono ancora riusciti a trovare la strada per tornare insieme. È proprio l'ex tronista di Uomini e Donne che racconta come stanno andando le cose tra loro in un'intervista rilasciata a Giada De Micheli per Radio Radio all'interno della trasmissione Non succederà più. In imbarazzo ma deciso a far tornare le cose a come erano prima dell'estate, Ludovica ha spiegato di essere determinata a riconquistare il suo ex. Tante incomprensioni per tante cose che non riuscivo a capire ci hanno portati a separarci. L'amore c'era e c'è. Io sono una persona un po' insicura, per tante mie paure che avevo. E magari non ho saputo affrontarle come andavano affrontate. Lui piano piano si allontanava sempre di più. Il sentimento non passa così. Io sono ancora innamorata di lui, ma suppongo anche lui. Sto provando a riconquistarlo. Ma non ci sentiamo. Solo perché io sono a Roma e lui era a Roma non vuol dire che fossimo insieme. Ludovica non ha intenzione di addentrarsi oltre nella questione. Dopo essere stata rimproverata da Fabio per la decisione di rendere pubblica la loro crisi, l'ex tronista ha imparato la lezione. I due si sono visti a Uomini e Donne di recente, ma da quel momento, sebbene più vicini, non sono tornati insieme. A differenza di quanto è accaduto in estate, quando Ludovica è partita per Ibiza da sola, questa volta sarebbe Ferrara a non voler tornare sui suoi passi. Deluso dall'atteggiamento della sua ex, Fabio sta andando avanti con la sua vita. Pare non abbia dato a Ludovica la possibilità di scusarsi, tanto che la sorella di Beatrice Valli nega che si stiano sentendo. È certa, però, che il sentimento nato tra loro in televisione sia ancora forte e che pian piano avranno la possibilità di superare le divergenze che li hanno allontanati a luglio, a poche settimane dalla loro uscita da Temptation Island. Ludovica lo spera, e sta continuando a lottare affinché i suoi desideri diventino realtà. Chi se ne frega.